ramingo il cuore quieto si incammina nei vicoli degli anni dove il tempo sconfina il cielo i tuoi passi lenti fra le pietre bianche incise di tempeste di vento del passato tornano per magia come echi di rimando e canti di infanzia liberi come foglie d'autunno sul pentagramma dei rami verseggiano al crepuscolo sui muri di calce sotto gli archi di aleppo appaiono nebbie di ombre confuse fantasmi del passato silenzi di vecchi saggi a ricordare grovigli di rughe che si arrendono al tempo case bianche si attormentano al sole e lentamente la notte le avvolge in un manto di stelle mentre la luna lussureggiava i sogni sui vetri delle finestre al tramonto e nell'aria capricci di bimbi inseguono girandoli di aquiloni a colorare speranze di nuvole e rondini e grani di preghiere di donne salivano col profumo d'incenso nel buio delle sere attraverso avvissi di sonni respiri di farfalle cercano alambicchi d'essenze viaggio sino a te signore dove carezze di piume e sguardi celesti scolpiscono le stelle mentre il tramonto rosseggia di fuoco e si dilegua come petali di rose e quando la notte incrocerà l'aurora nell'arco del tempo io tornerò bambino e danzerò con un dio sorride mia madre a nombra degli anni stanca avvolta da damaschi di seta ad ascoltare il canto delle sere e nel rituale di una carezza stringe tra le mani perle di rosario grazie a tutti